Beato Giovanni da Fiesole Lo dice Michelangelo, tu sei salito in cielo e lì hai contemplato, sei sceso ed hai dipinto. Tu la beltà dipingi di tutto il paradiso, perché bellezza vera è sol perfetto amore. Nell'anima hai candore, nel cuore hai l'amore, il tuo vestito è bianco, il tuo costume è puro. Affiora nostalgia di ciò che hai goduto e profezia vivente di quello che godrai. Tu stesso ci dicesti che il Padre San Domenico o sta a parlare con Dio o sta a parlare di Dio. Diremo noi di te. Hai la corona in mano, oppure il pennello, col cielo stai parlando. Dice Giovanni Paolo, nell'arte peritissimo, di sovraumana grazia poeta e pittore. Bellezza contemplata dipingi col pennello e la bellezza umana sai rivestire di cielo. Per questo il confratello Domenico Corella, stupito ed ammirato, ti definì l'angelico. La tua pittura è scala che fa salire dall'arte a contemplare vicina, beata perfezione. Se celebri l'annunzio, diventa Ciel Maria. Se celebri la croce, il duol diventa amore. Se l'incoronazione dipingi della madre, ugual regalità rapisce il nostro cuore. Se celebri l'annunzio, diventa Ciel Maria. Se celebri l'annunzio, diventa Ciel Maria.